Siamo qua ad un obiettivo preciso stasera, ricordare il compagno Raffaele Suavio. E in lontananza si vedeva e si sentiva il signore. Io amavo il signore, la musica dell'acqua, mi incantava il signore. Mi piaceva l'acqua che viaggiava e si fermava solo nel maggiore. Filomene è una donna di senise, oggi ha 73 anni e quando torna dove un tempo la sua famiglia aveva terre fertili coltivate ad ortaggi e frutteti, canna mod, non vede più i colori della sua terra. Vede l'acqua di Monte Cotugno, la diga più grande d'Europa in terra battuta. E quando l'acqua nei periodi di siccità non c'è, vede terra arida e ruderi, nei luoghi che un tempo ospitavano i giardini di senise. Filomene è la protagonista del Muro sopra il fiume, il lavoro teatrale che l'attore e regista Lucano Ulderico Pesce scrisse qualche anno fa a quattro mani, assieme all'indimenticato Raffaele Soave, che da sindacalista fu protagonista negli anni della costruzione della grande diga e che negli anni successivi diventò memoria storica di quegli avvenimenti. A Soave, scomparso improvvisamente un anno fa, è stato dedicato lo spettacolo che Pesce ha messo in scena nel suo paese Roccanova, nel cartodromo Orsoleo. E con Pesce sulla scena ci sono stati anche Nicola Ferrari, Francesca Laino, Pierangelo Camodeca e Vincenzo Dorsi. Ma che cosa bella, ho in mano, è canciata tutta a senise, figlia bella, il pubblico pagante che viene per i greci sparcanti, mangia a senise, dorme a senise, sono nati 25 alberdi, 123 B&B nel centro storico, 76 ristoranti, quale cosa, vanno assai bene figlia bella. E allora, poi immagino, scendiamo pure noi a senise, cacetto, piglio a tenere subito subito e vieni, c'è fatica per tutti. E che posso fare a senise, oi mamma? Fai la greca. E quando mi vanno per fare la greca sbarcante? 14 euro all'ora, figlia bella. E quando è ora un giorno mi fanno fare? Una. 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 O Gesù mio, ma, e come cambia con 14 euro all'ora? E figlia bella, tu metti e fai le zaffarane brusche, danzetta, la viene 35 euro. E a tu la trovo la terra per fare le brusche, ma, oi mamma, a tu la trovo la terra? Figlia bella, la trovi, la trovi a canna morta. Grazie. Grazie. Grazie.